Buonocore È di scena, in sede bello Arena spopola le acque intorno a sé Stavolta con risultati soltanto platonici Tutta la squadra intorno a lui si anima Lui pare che moltiplichi il piacere del gioco per la gioia della notata La palla torna nel suo avanzante abbraccio Passaggio a Sosti Sosta di Sosti, gol! Viva Napoli! Eh, lo diciamo anche noi Grazie a tutti